Musica Musica Mamma, madonna la quinta malattia Musica Grazie. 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 Sì, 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 magari mi faccia la scuola, che mi faccia magari un po' di tutti, un po' di tutti, un po' di più, un po' di più, un po' di più. E dopo io porto un po' di più, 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 poi anche stasera, il mio amore, il suo risetto, il suo risetto, il suo risetto, un po' di più, ma va bene, stasera, un po' di più, andiamo a vedere un po' di più, un po' di più, vai a vedere, un po' di più, è normale, di più, di più, di più, di più, godili da mariazzi. come è il tempo? va bene, questa... va bene, va bene ti rinassi, dai va bene va bene, sei mai successo va bene va bene va bene Siamo arrivati al centro campione. Grazie a tutti. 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 su. a tutti. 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 . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.